E prosegue il momento d'oro del regista bolzanino Claudio Zagarini, impegnato a girare il remake del famoso video Gangsta Paradise di Coolio. Queste sono alcune immagini in esclusiva tratte dal remake del videoclip Gangsta Paradise del rapper Coolio, che vede la regia del bolzanino Claudio Zagarini. E noi lo abbiamo intervistato per farci raccontare com'è nata questa nuova avventura dietro la cinepresa. Ho avuto l'occasione di, dopo Snoop Dogg, di vedere anche Coolio direttamente con il remake di un pezzo famosissimo del 96, Gangsta Paradise. È stato remixato da un DJ francese, Killian Mesh. Uscirà anche questo tutto il mondo e come protagonista abbiamo Juliana Moreira. Nel videoclip anche la showgirl brasiliana Juliana Moreira, diventata famosa affiancando Teoma Muccari in trasmissioni televisive come Cultura Moderna, ma anche Matricole Meteore e Paperissima Sprint. Com'è Giuliana? Simpaticissima, terra a terra, come la vedi in TV, proprio lei così, è una casinista. Com'è il progetto lavorativo? Cosa hai pensato per questa realizzazione? Ma essendo comunque un remix dance, abbiamo pensato di girarlo all'interno di un club di Milano con molti modelli e modelle, una cosa molto semplice, più che altro fotografica, e più che con una storia. Quindi ballerini, Coolio che fa il suo playback, Giuliana che balla, fa delle, è un po' sensuale e tutto, insomma, quello che poi si può fare è questo con un remix dance. Quando si potrà vedere? Io so che esce a gennaio in Francia e poi via di seguito in tutto il mondo. Claudio Zagarini ha ricevuto anche un'altra importante chiamata. Si è arrivata un'altra chiamata dal maestro Morricone. Adesso vediamo un po' come si sviluppa la cosa. Sarebbe che dobbiamo fare 7 video installazioni per un musical sulla canzone napoletana, però non posso dirvi altro. Come stai vivendo questo momento lavorativo? Ma bene, ci stiamo divertendo un sacco. Io spero, e anche i miei collaboratori, di fare il salto e passare direttamente al cinema dal prossimo anno. Sera, MC Sweet, Giuliana Moreira. We've been screaming most of the night.